Buongiorno Ah ho già perso che bello No No What the fuck rega What the fuck Oh ci sono riuscito Ah così facile? Perché si mio marraffe oggi Siamo qui Su Merda non so come si chiama sto gioco Are you serious? King of Thieves Il re dei ladri E sembra figo ci gioca anche Charlie Moon Infatti l'ho visto da lei E me l'avete anche consigliato voi tanto tempo fa E cos'è quel coso? Una borsa bucata al contrario Svegliati È il momento di farti uscire di qua Vai verso la porta Ok io chi sarei non ho capito Ah sono un marshmallow nero Ah invece qui è bianco giustamente Che carino però Il tuo personaggio corre automaticamente Bene non dobbiamo fare un cazzo quindi Ah quindi io devo solo toccare ok Guardate che bellino Si attacca Si attacca alle pareti Niente male come inizio Ora stai attento a quelle trappole Tranquillo zio ci penso io Ci penso io Ci penso io Sì ma devi correre da quella parte Non da quella idiota Ah per cambiare E vabbè se io non leggo Ci penso io Per fortuna che dovevo pensarci io Tra l'altro c'è un pipistrello Un topo Ma dove siamo? Nella caverna di Batman? Tac Tac Madonna Sempeggio di Spider-Man Meglio volevo dire Ti ricordi? Non ancora? Forse ti ricorderai più tardi Di andare a scuola? Forse Poiché sei appena fu... Vabbè non me ne frega niente Della storia What the fuck Guardate quanti livelli Oh mio dio Quanti livelli Sei pazzo? Sono giapponese Ti piace? Spero di sì È la tua nuova casa Grazie Carina Sottoterra Proprio low budget Ah c'è anche una miniera In camera mia C'è in casa mia C'è una miniera Ah anche un totem magico Che ti renderà ricco Wow Lo vorrei avere in vita reale Queste gemme sono il tot... Non so parlare Queste gemme sono il tot... Vabbè chi se ne frega Se desideri migliorarle Mettile nel totem Non ho capito Ah devo inserire una gemma nel totem Non è che sono come le gemme di Clash Royale Che non le trovi finché muori E aspetterò tre fottuti minuti Un ladro Infame Un altro giocatore No Adesso li faccio pagare io Se non bestemmio guarda Uh abbiamo messo una... Una cosa Come si chiama Non mi viene mai niente Benissimo Hai migliorato le difese del tuo tordione Andiamo ad attaccare altri Facciamoli infami proprio Che figata è online Uh i ranni Ah devo sbloccare Ma che cavolo l'aveva capito Buongiorno Ah ho già perso Che bello No No What the fuck rega What the fuck Oh ci sono riuscito Ah così facile Grazie per la gemma amico Io me ne vado E buona giornata anche a te Cioè abbiamo rubato la gemma Che ci avevano rubato Siamo dei ladri professionisti Ecco lo pensa anche lui Posso avvisarti quando gli altri giocatori rubano le tue cose Ma tu sei un amico Cioè invece di difendere le mie gemme Cioè prima devi dirmelo Non puoi fare tu No Figuriamoci Non si vuole sporcare le mani Che tra l'altro non ce le ha nemmeno le mani però dettagli Ah se per quello non ha nemmeno i piedi Vabbè la faccia Più o meno Cosa sono queste verdi non lo so Ragazzi magari se voi ci giocate Datemi i consigli Perché sembra figo sto gioco Ciao Buona giornata Oh ho tenuto un costume Fammelo vedere Dai mo Sgancia i soldi Cosa? 5 euro e 49 Ma vaffanculo Oh grazie Campionato di legno? Boh io sto tenendo monete a caso Non ho capito nemmeno io Ma che è tutta sta roba Benedizioni dei coi Ma che cavolo è? Halloween è arrivato No amico sei un po' ritardato Perché è passato da un bel po' Wow è da capire Però è figo Tra l'altro la musichetta è tranquillissima Mio dio Ci dormo con questa musica Il rituale è finito Hai? Wow Non so nemmeno cosa servono Che cavolo le ho potenziate a fare Ah ecco cosa servono Non ho capito ancora Questo è il campionato Io sono diciassettesimo Quello sei tu Sei in gara No ma veramente? Sono io veramente? No Eeeh Non ci credo Sono io Eeeh Basta Partecipa al campionato d'ora E incontra Lord Rustin Ma chi è sto barbone? Quello che ti ha fatto imprigionare Ah È un bastardo allora Non è un barbone È questo Cioè Parli di lui e spunta Boh Come sei riuscito ad avadere Dalla prigione in cui ti avevo rinchiuso Sei un infame Mi ha rubato il trono Chi è Jace? Dov'è sto... Oh scherzavo Tu sei un grande Ti ho sempre stimato Miglioriamo Migliora tutto Che così battiamo quel ciccione lardo E ci riprendiamo la nostra corona Che ci hanno rubato Diventeremo i ladri Più grandi al mondo Che cavolo è quel coso rega? E rompiamo Spagatuto Come scassinare una porta Eeeh Eeeh Cosa devo fare con sto ciccione? Eeeh Scrivete tutto quello che sapete su questo gioco Anche se dubito che ci giochiate Perché Non è molto conosciuto Comunque ragazzi per questo episodio è tutto Se vi è piaciuto lasciate un mi piace E commentate Iscrivetevi Noi c'è la prossima Con un prossimo video Dai ragazzi Noi c'è la prossima